Diminuiscono i contagi in Calabria, oggi sono 127, ma sono 7 i decessi in un giorno. È raggiunto in fin di vita al pronto soccorso di Paolo un bimbo di 16 mesi salvato dai sanitari grazie ad una manovra particolare di intubazione. Non solo, il sistema ha svelato a Cosenza, l'inchiesta della procura ha scoperchiato un vaso di Pandora, sono tanti i mali della sanità calabrese. Calabria ancora in coda per somministrazione di vaccini anti-Covid e penultima intanto attesa per l'arrivo delle dosi di AstraZeneca. Migliora la situazione a Cassano allo Ionio, così il sindaco rallenta le misure disposte con l'istituzione della zona rossa. In aumento in Calabria il bisogno alimentare. Nell'anno della pandemia sono stati distribuiti ogni mese 560 tonnellate di alimenti destinati ai bisognosi. Buonasera e buona domenica dalla redazione del TGTN. In apertura il consueto bollettino della regione. In Calabria contagi in calo, ma in un giorno sono stati registrati altri 7 decessi. Sono 127 i contagi registrati in Calabria nelle ultime 24 ore su 2.821 tamponi effettuati. I casi confermati oggi sono così suddivisi: Cosenza 23, Catanzaro 17, Crotone 5, Vibo Valentia 16, Reggio Calabria 66. Diminuiscono i ricoveri in reparto, oggi sono 233, in terapia intensiva sono 26 i pazienti ricoverati. Oggi si registrano altri 7 decessi, che portano il totale delle vittime dall'inizio della pandemia a 624. I vaccini anti-Covid, la Calabria è ancora in coda nella classifica delle regioni italiane. Nei prossimi giorni è previsto l'arrivo dei vaccini AstraZeneca per gli under 55 e si attende l'avvio delle vaccinazioni per gli ultra ottantenni. Non si schioda dalla penultima posizione la Calabria, che secondo i dati forniti dall'Agenzia Italiana del Farmaco ha il 73% di somministrazione delle dosi di vaccino fra le regioni d'Italia. Nella graduatoria nazionale in ultima posizione resta ancora la Liguria con il 68,1%. Sono 58.422 le dosi utilizzate a fronte di una disponibilità che al momento è pari a 79.990. Il maggior numero di soggetti immunizzati, molti dei quali hanno già completato il ciclo avendo ricevuto anche il richiamo, appartiene alle categorie degli operatori sanitari, segue il personale non sanitario e gli ospiti delle strutture residenziali assistite. Le donne sono 30.126 e gli uomini 28.296. Per fascia d'età prevalgono i 60-69enni, che ne contano 15.811, seguiti dai 50-59enni 15.203, poi 40-49enni 10.812, 30-39enni 8.859, 20-29enni 3.446, 70-79enni 2.286, 80-89enni 1.248. Gli ultranovantenni invece sono 733, mentre quelli compresi fra i 16 e i 19 anni sono 24. Ma in queste ore c'è attesa per l'arrivo del quantitativo spettante alla Calabria di vaccini prodotti da AstraZeneca, attualmente consigliati per gli under 55 e, secondo quanto si apprende, sono riservati al personale della scuola e alle forze dell'ordine. Si attende inoltre la data di avvio della campagna di immunizzazione per i circa 130.000 ultraottantenni calabresi che, come già annunciato nei giorni scorsi, vedrà il diretto coinvolgimento dei medici di famiglia. Intanto il presidente facente funzioni Nino Spirlì ha visitato il reggimento sirio dell'esercito a Lamezia, che garantisce la consegna regolare delle dosi di vaccino nei centri sanitari calabresi. Gli angeli custodi dei vaccini anti-Covid in Calabria, il secondo reggimento sirio dell'esercito italiano, garantisce e fa da scorta affinché le dosi da inoculare arrivino a destinazione. Nei giorni scorsi il presidente facente funzioni Nino Spirlì ha fatto visita alla Lamezia Terme e alla caserma per visionare l'area operativa e il piazzale di volo. Spirlì ha partecipato anche ad un briefing informativo sulle missioni in corso e l'attività del reggimento. Entro nella caserma che secondo me in questo momento i calabresi dovrebbero conoscere palmo a palmo, perché è la caserma del secondo reggimento Aves Sirio e sono con il comandante e con tutti gli uomini e le donne
che sono intorno di questo reggimento e che sono coloro i quali stanno garantendo ai calabresi l'arrivo e la distribuzione del vaccino anti-Covid-19. Stanno facendo un lavoro enorme che peraltro fissa la missione dell'esercito, fissa la missione del secondo reggimento ancora di più, se mai si potesse, ci dà la certezza che abbiamo sicuramente degli angeli custodi a cui possiamo fare riferimento costantemente. Ad accogliere il governatore il colonnello Fabio Bianchi, che ha fatto gli onori di casa mostrando il lavoro e l'opera dei militari. Lavoriamo quotidianamente a supporto della collettività qua in patria come all'estero. In questo momento forse parecchio qui in patria oltre che all'estero, ma noi siamo onorati di averla potuta ricevere oggi qui. Migliora la situazione a Cassano allo Ionio e così il sindaco Papasso ha deciso di allentare le misure disposte con l'istituzione della zona rossa. A Cassano allo Ionio si allentano le misure disposte con l'istituzione della zona rossa, diminuiscono i contagi e così riaprono i centri estetici, si prolunga l'orario per negozi di generi alimentari ed è consentito l'asporto per bar, pasticcerie e ristoranti. Dopo 15 giorni di lockdown totale ho avuto modo di constatare che c'è una flessione rispetto alle positività. Ascoltate anche le richieste dei commercianti che hanno ragione, io ho imposto un sacrificio enorme sia alla comunità, ai cittadini, perché li ho privati della libertà di poter circolare liberamente, di poter uscire dal comune. La stessa cosa l'ho inflitta ai commercianti perché insomma, il commercio non sta risentendo, soprattutto i bar, pasticcerie, centri estetici eccetera. Ho deciso di allentare, ho consultato anche la giunta municipale, ho deciso di allentare, quindi da lunedì i bar, le pasticcerie potranno fare asporto, perché fino ad oggi potevano fare consegne a domicilio, potranno fare asporto e da lunedì saranno riaperti anche i centri estetici. Ovviamente questo sarà fatto soltanto nelle ore mattutine, dalle 8 alle ore 13, mentre per quanto concerne i negozi di generi alimentari, supermercati eccetera, ho allungato di un'ora, fanno orario unico e quindi vanno dalle 8 alle ore 17 ogni giorno. La domenica ovviamente è chiusa. A metà settimana faremo nuovamente il punto della situazione per vedere se prima del 15 è possibile allentare qualche altra cosa. Posso dire già da oggi che le misure hanno funzionato, stanno dando i risultati che io mi ero prefissato, che era quello di proteggere la mia comunità dal punto di vista della salute pubblica. E adesso una notizia di buona sanità. I medici dell'ospedale di Paola sono riusciti a salvare, grazie ad una manovra particolare di intubazione, un bimbo di 16 mesi giunto in pronto soccorso in fin di vita. Un lavoro di squadra all'ospedale di Paola per salvare la vita di un bimbo di 16 mesi giunto in pronto soccorso in gravissime condizioni. I genitori hanno allertato il 118, quindi la corsa da Fuscaldo a Paola. Il bimbo aveva la febbre a 40 ed era in preda ad una grave crisi respiratoria. È stata allertata dunque l'equipe di rianimazione. Il bimbo era in fin di vita, ma i sanitari sono riusciti a salvarlo. Pasquale Gagliardi è il medico che ha intubato il piccolo con una tecnica particolare. L'ho intubato immediatamente con una tecnica particolare, con una maschera laringea di 1,5 di diametro, di numerazione 1,5 e lì praticamente ho assicurato l'approccio alle vie respiratorie, al respiro, che in questi casi in cui il polmone comunque aveva una compliance polmonare negativissima, quindi non c'era scambio a livello polmonare, e con la protesizzazione delle vie respiratorie ci siamo assicurati quantomeno la possibilità di ventilarlo e poi ovviamente è iniziata la fase farmacologica che grazie a Dio, ma anche grazie a San Francesco di Paola, che è il santo che ci protegge in questo ospedale, dove ci sono dei colleghi, degli infermieri meravigliosi, collaborativi,
Insomma, abbiamo avuto una ripresa del circolo, il bambino era iperpiretico, aveva quasi 40 di temperatura, una tachicardia elevata. Insomma, è stata una fase concitata dove tutte le cose sono andate perfettamente per come io mi aspettavo. È chiaro che in rianimazione si aspetta sempre di strappare al Padre Eterno le persone che rianima. In questo caso un bambino, insomma, bisognava lottare su questo piccolo, ci siamo riusciti, poi i risultati sono stati che ha ripreso coscienza, ha ripreso le funzioni respiratorie, il polmone, la compliance polmonare è ritornata quasi nella sufficienza, e quindi poi alla fine è stabilizzato, è stato sprotesizzato dalla maschera laringea. Una storia di buona sanità, dunque. Quando i parametri del bambino si sono normalizzati, è stato trasferito a Cosenza nel reparto di pediatria dell'Annunziata. Ho voluto accompagnarlo direttamente in pediatria, ma è arrivato in condizioni stazionarie ottime, ma credo che insomma avranno fatto delle indagini sull'origine di questa insufficienza, brutta insufficienza respiratoria. Torniamo ad occuparci dell'inchiesta della Procura di Cosenza sul sistema Cosenza all'ASPA appunto della città dei Bruzzi. Gli inquirenti hanno scoperchiato un vero e proprio vaso di Pandora, ma sono tanti i mali della sanità calabrese. La recente inchiesta che ha scoperchiato, per usare la parola del procuratore Spagnuolo, il sistema Cosenza, ribadisce, qualora ve ne fosse ancora bisogno, che cosa accade alle nostre latitudini nel sistema sanitario calabrese, dove, giova ricordarlo, 2 ASP di Reggio e quella di Catanzaro sono state sciolte per mafia. Un bel primato, non c'è che dire. È chiaro che in situazioni come queste, nonostante 11 anni di tagli imposti da gestioni commissariali, quindi dallo Stato, non potevamo aspettarci nulla di buono. Ora, in situazioni diciamo così normali, forse si fa fatica ad osservare in profondità il problema che esplode o è esploso con tutta la virulenza possibile in tempi straordinari imposti dalla pandemia. E qui, nonostante le denunce più volte fatte, abbiamo riscoperto improvvisazione, inefficienza e sperperi, se è vero, per esempio, che per quanto riguarda le famose postazioni di terapia intensiva, i posti letto sono fermi a 140. La Calabria è l'unica regione ad aver affrontato l'emergenza sanitaria senza un piano pandemico, una terra per la quale la scelta del nuovo commissario ha comportato, fra dimissioni, rinunce, incompatibilità politiche, più o meno un mese di colloqui. Una regione che figura agli ultimi posti per quantità di vaccini somministrati e dove il denaro che lo Stato ha inviato per la gestione dell'emergenza, all'incirca 6 milioni di euro, non è stato mai impiegato per migliorare la risposta sanitaria dai commissari delle aziende sanitarie ospedaliere. Una regione dove, per smentire di essere inefficiente e sprecona, si arriva al punto di falsificare i bilanci. Insomma, nonostante i vigili e solerti controlli che lo Stato ha inviato in Calabria, non solo non hanno né controllato e né vigilato, quanto hanno contribuito a far peggiorare le performance dell'intero sistema. In aumento in Calabria il bisogno alimentare. Nell'anno della pandemia sono stati distribuiti ogni mese 560 tonnellate di alimenti destinati ai bisognosi. 560 tonnellate di alimenti al mese, 135.000 persone aiutate, 41.000 in più rispetto allo scorso anno, sono i numeri della Calabria riferiti al 2020 in occasione dell'8ª giornata nazionale contro lo spreco alimentare. Una sfida, l'obiettivo è sensibilizzare tutti affinché si porti in tavola solo ciò di cui si ha veramente bisogno. Madre Teresa di Calcutta, tornando da uno dei suoi innumerevoli viaggi, diceva: «Ciò che mi scandalizza non è che esistono i ricchi e i poveri, ma lo spreco e la fame». In effetti, accanto a situazioni consolidate di benessere, ne troviamo altrettante di difficoltà e di fatica. Pensiamo a quanta gente
in questo periodo di pandemia si è trovata all'improvviso a dover fare i conti con l'alimentazione, o a quante persone, quante famiglie nella nostra terra vivono da tempo in situazioni di povertà e di indigenza. Ancora oggi è troppo il cibo che viene buttato nella spazzatura. È stato calcolato che sono oltre 10 miliardi di euro, una montagna di cibo che va a finire nella spazzatura. È stato calcolato anche che ognuno di noi in una settimana mediamente butta oltre mezzo chilo di cibo. È in questo contesto che l'opera e l'impegno del Banco Alimentare assume una connotazione sempre più importante e vitale. Da una parte per recuperare più cibo possibile, da un'altra parte per educare, per richiamare tutti a contrastare la cultura dello scarto e dell'egoismo, iniziando soprattutto fra i più giovani e i più piccoli. E adesso a Soverato per l'impegno profuso dalla Misericordia in questi mesi di pandemia. 2100 gli interventi effettuati fra marzo e aprile 2020 in pieno lockdown dalla Misericordia di Soverato, un servizio che ha avuto un'impennata di richieste dovute soprattutto alla pandemia. Il nostro lavoro è aumentato ed è cambiato, perché mentre prima magari lavoravamo molto sui trasporti sanitari, sulle visite ambulatoriali, quindi le nostre ambulanze andavano e venivano, ma anche i ragazzi che accompagniamo a scuola, i ragazzi disabili che accompagniamo a scuola, il nostro lavoro è cambiato dal punto di vista assistenzialistico, perché ci troviamo a servire molte famiglie che purtroppo in questo periodo sono entrate in difficoltà. Durante il lockdown era un lavoro del tutto nuovo per noi, perché facevamo le spese domiciliari, andavamo a prendere i farmaci sempre per portarli a casa, perché c'era il terrore di uscire di casa, era una cosa totalmente nuova, le persone non sapevano di cosa si parlava, invece i nostri ragazzi coraggiosamente hanno affrontato questo pericolo, hanno messo a rischio anche la loro salute, e però abbiamo fatto solo marzo e aprile 2100 interventi. Credo che in Calabria siamo state tra le associazioni che hanno fatto più interventi in quel range di tempo. Misericordia anche in prima linea per effettuare i tamponi antigenici rapidi nell'Interland catanzarese e dare una mano alle strutture sanitarie. Noi non li facciamo solo a Montepone, ma li facciamo anche a Davoli. Sono due comuni con i quali abbiamo un ottimo rapporto e abbiamo anche delle convenzioni in essere, sia per quanto riguarda il Banco Alimentare e tutte le attività che facciamo. Tra la tenda allestita a Montepaone e il centro polifunzionale di Davoli ad oggi siamo intorno ai 600 tamponi, per fortuna con un'incidenza molto bassa dei positivi, e chiaramente diciamo che la nostra è stata un'opera importante soprattutto durante le vacanze di Natale, perché abbiamo scoperto dei positivi che poi magari avrebbero incontrato parenti e amici, e siamo riusciti ad arginarli e attivare tutti i protocolli che poi portavano a evitare eventuali focolai. Ma l'associazione non è solo assistenza sanitaria, anche volontariato e assistenza per le persone indigenti che soprattutto in questo periodo di pandemia non riescono a mettere insieme il pranzo con la cena. I volontari agiscono con discrezione massima. Mi piace sottolineare la cura con i quali i miei ragazzi non danno i pacchi e i beni alla luce del sole in pubblica piazza, ma con un protocollo di discrezione cerchiamo di accontentare chi ci chiede aiuto. Si chiama Destinazione Sila ed è una rete di imprese nata per aggregare e promuovere l'offerta turistica del territorio silano, un modo nuovo per incrementare il turismo montano, un settore fortemente penalizzato dalla pandemia. Destinazione Sila è una rete di imprese che, grazie all'impegno di operatori turistici dell'altopiano della Sila, sta portando avanti un percorso per la creazione di una destinazione turistica di qualità, sicuramente all'insegna della sostenibilità che caratterizza l'intera area del Parco Nazionale della Sila, e lo sta facendo in stretta sinergia con gli enti e le istituzioni del territorio, in primis con l'ente parco
con i comuni del territorio, con il GAL Sila, con le Proloco, ma anche con gli operatori degli altri settori del comparto agroalimentare, con il Consorzio della Patata, con la rete delle fattorie aperte. Un lavoro che tende alla creazione di un brand unitario, al miglioramento della qualità dei servizi, alla digitalizzazione, ad una forte presenza sul web e i social network per una promo-commercializzazione di un prodotto integrato e innovativo di questo straordinario territorio. In questo periodo di straordinaria emergenza, Destinazione Sila sta facendo un grande lavoro di programmazione per la ripartenza, ma anche per colmare tutti quei gap che esistevano sul territorio. Tra queste attività abbiamo anche partecipato a GECO Expo, la prima fiera virtuale sul turismo sostenibile, un'opportunità di accorciare le distanze e di raggiungere tantissimi buyer, agenti di viaggio, tour operator e professionisti del settore, giornalisti, durante questo evento virtuale veramente molto innovativo. Attraverso la costruzione di un avatar si visitavano i padiglioni, si poteva interagire in modo efficace con tutti gli interlocutori di una fiera tradizionale. È stata una grande opportunità di far conoscere il territorio della Sila ad un pubblico ampio, vicino a destinazioni importanti come le Dolomiti, come il lago di Garda, come la Spagna, la Finlandia. Siamo alla pagina sportiva, parliamo di calcio. Intanto per la Serie A il Milan ha battuto il Crotone per 4-0. Intanto è ripresa la preparazione per le squadre di calcio calabresi di Serie B che tra martedì e mercoledì affronteranno nuove sfide. I lupi dopo il pari con la Spalla affronteranno il Cittadella, mentre gli Amaranto dopo l'esploit di Pescara ospitano l'Entella. Resta ancora vuota la casella delle vittorie casalinghe per il Cosenza in questa stagione, che neanche ieri contro la Spal è riuscito a conquistare i 3 punti, un tabù da sfatare per i rossoblù, ma non c'è neanche il tempo per piangersi addosso, perché martedì c'è una nuova sfida all'orizzonte contro un'altra formazione d'alta classifica, il Cittadella, reduce dal pareggio per 3-3 con il Brescia. Oggi i lupi si sono ritrovati per preparare il prossimo impegno ravvicinato e domani, dopo la rifinitura, è prevista la partenza per la trasferta contro i Granata. Si è allenato a parte Tiritiello, che prosegue il percorso personalizzato di cure, mentre è tornato in gruppo Bois. Sacco invece sta recuperando dal problema alla caviglia. C'è rammarico di dover chiudere il primo tempo la gara, perché il primo tempo, quando il gioco era in mano a noi, riuscivano determinate cose che sapevamo che potevano riuscire su una loro pressione forte. Eravamo alla ricerca di alcune cose dove sono riuscite, e poi devi chiuderla la gara, perché se è una costante su determinate cose, perché sono cose che magari i ragazzi provano e riprovano e sanno che possono trovare nella gara, e quindi là è il momento che devi far male, anche perché poi è inevitabile che una squadra del genere poi inizi a forzare e quindi possa un po' metterti alle corde, come è successo, insomma. Tappa romana invece per la Regina, che giocherà mercoledì al Granillo con la Virtus Entella. All'indomani della trasferta vittoriosa di Pescara, gli Amaranto sono ripartiti e questa mattina hanno svolto lavoro di scarico e seduta di natura atletica. Nel pomeriggio faranno rientro in città per poi domani proseguire il programma di allenamenti al centro sportivo Sant'Agata. 2 sfide importanti in chiave salvezza per le calabresi, che si troveranno di fronte subito dopo nel posticipo di lunedì 15 febbraio. Il meteo in chiusura. Si esaurisce la fase mite sul Mediterraneo centrale, una perturbazione atlantica sospingerà nuovamente piogge ed instabilità sulla Calabria dalla serata di domenica. Le precipitazioni favoriranno nuovamente i versanti tirrenici, ma il calo termico sarà generalizzato, sensibile su aree tirreniche e rilievi in genere, entro la giornata di lunedì. Domani irregolarmente nuvoloso sui settori tirrenici del Cosentino e Catanzarese, con piogge e locali rovesci, piogge anche su aree interne del Cosentino ma alternate a schiarite nel corso della giornata. Variabilità con possibili deboli piogge anche sui rimanenti settori tirrenici di Vibonese e Reggino e su quelli ionici centro-meridionali del Cosentino e del Catanzarese. Poco o parzialmente nuvoloso sul Crotonese e rimanenti settori ionici. Temperature in diminuzione più sensibile sui rilievi e sui versanti tirrenici.
Domani mari generalmente molto mossi, localmente agitato il settore tirrenico vibonese e reggino. Venti ovunque da ovest, forti sul Tirreno centro e meridionale, Golfo di Corigliano e Golfo di Squillace. Deboli sul Crotonese, moderati altrove. Per ulteriori approfondimenti vi rimando al sito www.meteoincalabria.com e alla nostra pagina Facebook Meteo in Calabria. Ed è davvero tutto, grazie per l'attenzione e buona serata.